Salvatore Poccilo che dirigeva la banca, non lo so se, suonaste tu Nino? Comunque ci fu qua il funerale e poi dopo il funerale qua a Silvisa che fanno le condoglianze se non c'era la moglie di Carmelino che quando baciò a Marcello Mastroianni gli scutò in faccia Grazie a tutti